A dispetto di chi nega la negritudine del tambo, passata dalla trandombe dei neri montevideani e delle loro comparsa di carnevale, un ritornello risalente alla prima metà dell'Ottocento cantava «Cum tango caram cum tango» Da una comparsa, quella della Federazione degli Studenti di Architettura Uruguayani del 1916, di chi nascerà niente meno che la cuparsita «Desde linea che ti fuiste, caffè con famo» Ritmo che si insinua discretamente nei grandi tanghi existenziali che invocano gli assenti «Desde che se fuiste, caffè con famo» «Nunca mai volviò, caffè con famo» «Caminito amigo, caffè con famo» «Yo tambien me volo» O che parlano della finitudine delle cose umane «Sentid me volviò, caffè con famo» «Que es un soplo a la vita» «El tiempo viejo che lloro» «Y che nonca volviò, caffè con famo» «Il nostro ritmo rifluisce nel jazz col nome di Tangana Rhythm o Latin Rhythm o Mexican Rhythm» «Sin dalla prima raccorda di blues pubblicata negli anni venti dal compositore e editore William Henley» «Sanluidu, mangare con famo» «We heard diamond rings, caffè con famo» «Pull that man around, we heard a prostring» «San-tan-u, pare-cum-paglio» «In Europa tra i 20 e i 30 imperversano le musica in tempo di tango associate allo stile Liberty che si espande nelle arti e nelle cor «Abbiamo fra le più famose Jalousie» del compositore danese virtuoso del violino Jacob Galle «E con l'altra la violetera» «Dijo Sepadilla, inmortalata con una statua nella Gran Via di Madrid» «Llèvelose, señorito» «Que no vale más que un real» «Comprelose, señorito» «Comprelose, charlamito» «Va lucido nel local» «Comprelose, coppa» «Forse lo saprete» «Que Charlie Chaplin, per aver utilizzato la violetera come leitmotiv della fioraglia ceca nel film «Luce della città» è stato processato per plagio ha perso e ha dovuto risarcire Parilla con una somma astronómica l'autore spagnolo, ammirato da musicisti come Puccino e Ravelli commenterà soddisfatto «Come gitano, non sono secondo a nessuno» e viene in mente un altro evergreen spagnolo «L'amapola di La Caglie» che ancora oggi impazza nella versione italiana «L'amapola di La Caglie» «Vagissima amapola di La Caglie» «La luce dei miei sogni sei per me» «Deliziosa» «Armoniosa» «Come il suono della mia…» «Della mia?» «Lo sapete?» «Mandola» «Non sarebbe esatto meglio fare la rima con l'aggettivo sola come spagnolo» «Però i traduttori di canzone non partivano mai dal testo originale» «Dio ce l'ho su con i traduttori che non sanno la lingua originale traducone» «Ad ogni modo il tango è penetrato più o meno e rosa regolmente nelle varie regioni italiane» «dando luogo a una sorta di federalismo musicale» «Oh, guitarra romana, caffè con pan, accompagnarmi tu» «E primavera, caffè con pan, madonna e fiorentine» «Oh, mia bella madonnina, caffè con pan» «Della che te brille del lontano, caffè con pan» «Tutta d'ora piccinina, caffè con pan» «Ti te nomi nel Milano, caffè con pan» «E impregna le canzoni napoletane dal brano più celebre di tutti i tempi» «Oh, sole mio, caffè con pan» «Oh, sole mio, caffè con pan» «Stra fronte a te» «All'altro più annuvolato e stizzoso» «Femmina, tu sei una mala femmina» «Questi occhi fattocchiagnere, lagrima e infamità» «Le canzoni in lingua a tempo di tango straboccano» «Generalmente parlano di donne dall'inaudita perfidia» «Vipera, vipera» «Sul braccio di colei che oggi distrugge tutti i sogni mia lì» «Da far venire la voglia di ammazzarle lì per lì» «Perché mi guardi pallida, caffè con pan» «Con quella smorfia strana, caffè con pan» «Temi che possa ucciderti, caffè con pan» «E vendicarmi qui» «Oltre a essere brune, le donne del tango sono tutte ninfomani» «Hanno la chioma bruna, caffè con pan» «Hanno la febbre in cor, caffè con pan» «E strassiami, ma di baci sassiami» «Mi tormenta l'anima uno strano mal caffè con pan» «Ammami, baciami con passione» «Prendimi, stringimi con ardore» «Ho difficoltà perché sono tutti uguali» «Creola, la labruna, un reola, caffè con pan» «Per pietà sorridimi, che l'amor mi salga» «Come animali in fregola, esse, le donne del tango italiano» «Sprigionano odori stomachevoli per marcare il territorio» «Alto che due voce di Chanel numero 5» «La lusuria passa» «Tropo alto, troppo alto» «La lusuria passa caffè con pan» «Come un vento turbinante» «Che gli odori più perfidi» «Riconior con sé» «Va riconosciuta la poeticità del parolier» «Anche quelli attual» «Che s'ansi ventroncar» «Fior, cuor, dolor, amor, ognor» «Troncano le ali» «Troncano le braccia» «Confondono le danze» «Confondono i paesi» «Confondono i mari» «E a furia di strafalcion» «Non ci si recappessa più» «Che bel fiore carinosi» «Caffè con pan» «Son le donne della Bala» «Caffè con pan» «Hanno il sangue torredo» «Caffè con pan» «Come l'Equador» «Fiori volutuosi» «Come coca boliviana» «Al vecchio gar sevigliano» «Lagù nella Arizona» «Lagù nella Arizona» «L'ho detto male» «Là nella pampa misteriosa» «Quando la notte è più serena» «Ogni argentina ti incatena» «Nel folle tango di Passione» «Mentre risuona la Guayana» «Dalla nervosa colvigliera» «Giuro, è vero» «Scende furtiva milonguera» «La cavalcata dei peledoni» «O cigano dall'aria triste appassionata» «Come ti samba ciare giù a capo cabana» «O tangolita di Santa Fe» «La peledò danzare fu» «Un tango che ti dà lo spasimo» «Bella onolulù» «Dimmelo chi fu» «Che ti ha dato quello che possiedi tu» «Questa è la traduzione di Maria della Onca» «Questo lavoro di Leguona» «L'ha fatta qualcuno che non sapeva la lingua» «E ha inventato queste cretinate» «E vive di rendita con i proventi d'autore della SIAE» «Anissa nel diarber di l'uso di Leguona» «A costa la tua» «Aora, scusate» «Bello nonolulù, dìmelo chi fu» «Quita dato quello che possiedi tu» «Sotto la matilla dietro di una reglai » «Un bel momento il caffè con pan scompare» «E il tango rioplatense vive la sua epoca più felice» «Nei testi, nella creatività, nell'orchestre, negli interpreti, nelle diverse scuole, nella ricerca» «Una congiunzione irripetibile» «Le strade si aprono alle contaminazioni più odaci» «A tonalismo, polimodalità, polirritmia» «A storpiazzola, il caso più evidente, non è l'unico» «Per esempio nel ritmo è invalsa una nuova maniera di marcare gli accenti musicali» «Le otto crome della battuta, che prima si scandivano in un modo regolare» «Quattro più quattro, oppure tre più uno, più due, più due» «Ora invece si marcano tre più tre, più due» «Anche se la somma continua ad essere otto, la dinamica è cambiata» «A storpiazzola, la vinta, musica senza caffè!… musica senza caffè» «mucica senza caffè… finché…». Per uno scherzo del destino e contro le leggi dell'Entropia agli albori del terzo millennio riciccia il caffè con pan al massimo della sua virulenza questo succede nella versione informatica digitale e elettronica del tango di Gardella e Lepea Por una cabeza il quale entra nella colonna sonora di tre notissimi film molto diversi l'uno dall'altro in Schindler's List, nella scena iniziale a sottolineare il lato esteriore del personaggio in A Centro of a Woman con un pacino nella parte del cieco che lo balla come l'ultima sua scommessa di vita e in True Lies, dove la supertecnicizzata copia Schwarzenegger e Jamie Lee Curtis si esibisce con la rosa in bocca, goffi cascatoni e un'ironia scopiettante in questo tango, caffè con pan si erge la protagonista assoluto neanche fosse il primo tema della Quinta di Beethoven è così marcato da soffocare la sublime melodia quema in una guerra todo mi querer por una cabeza todas las locuras su boca que besa eh no basta, è troppo sembra uno tsunami chiamate la protezione civile basta grazie a tutti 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 grazie a tutti